dagli atri muscosi dai fori cadenti dai boschi dall'arse fucine stridenti dai solchi bagnati di servo sudor un volgo disperso repente si desta intende l'orecchio solleva la testa percosso da un nuovo crescente rumor dai guardi dubbiosi dai pavi di volti qual raggio di sole da nuvoli folti tra luce dei padri la fiera virtù e guardi nei volti confuso ed incerto si mesce e discorda lo spregio sofferto col misero orgoglio d'un tempo che fu saduna voglioso si sperde tremante per torti sentieri compasso vagante fra tema e desire s'avanza e ristà e ad occhia e rimira scorata e confusa le crudi signori la turba diffusa che fugge dai brandi che sosta non ha ansanti li vede quai trepide fere irsuti per tema le fulve criniere le note la tebre del covo cercar e qui vi deposta l'usata minaccia le donne superbe con palli da faccia i figli pensosi pensose guatar e sopra i fuggenti con avido brando coi cani disciolti correndo frugando da ritta da manca guerrieri venir li vede e rapito di ignoto contento con l'agile speme precorre l'evento e sogna la fine del duro servir udite quei forti che tengono il campo che ai vostri tiranni precludon lo scampo son giunti da lunga per aspri sentier sospesero le gioie dei brandi festosi assursero in fretta dai blandi riposi chiamati repente da squillo guerrier lasciar nelle sale del tetto natio le donne accorate tornanti all'addio la preghi e consigli che il pianto troncò mancarca la fronte dei pesticimieri amposte le selle sui bruni corsieri volaron sul ponte che cupo sonò a torme di terra passarono in terra cantando giulive canzoni di guerra ma i dolci castelli pensando nel cor per valli petrose per balzi dirotti vegliarono nell'arme le gelide notti membrando i fidati colloqui d'amor gli oscuri perigli distanze increciose per greppi senzorma le corse affannose il rigido impero le fami durar si vider le lance canate sui petti accanto agli scudi rasenti agli elmetti udiron le frecce fischiando volar e il premio sperato promesso a quei forti sarebbe o delusi rivolger le sorti non volgo straniero por fine al dolor tornate alle vostre superbe ruine all'opera in belli all'arse officine ai solchi bagnati di servo sudor il forte si mesce col vinto nemico col nuovo signore rimane l'antico un popolo e l'altro sul collo vi sta dividono i servi dividono gli armenti si posano insieme sui campi cruenti d'un volgo disperso che nome non ha